La conversazione è uno dei modi che abbiamo per comunicare con altre persone. Può capitare che vogliamo riportare, sia nel parlato sia nello scritto, quello che è stato detto da una persona diversa dal nostro interlocutore. Come si fa? Ciao, io sono Susanna, insegnante di italiano per stranieri e fondatrice di Arcos Academy, la scuola di italiano online. Benvenuti nel mio canale. Il video di oggi fa parte di un formato chiamato Italiano in 5 minuti, dove in modo semplice e chiaro vi spiegherò il discorso diretto e indiretto in italiano. Il discorso diretto è usato sia nel parlato sia nello scritto per riportare esattamente quello che qualcuno dice o pensa. Il discorso diretto nell'italiano scritto richiede l'uso di un verbo dichiarativo, dire, affermare, narrare, dichiarare, dei due punti, delle virgolette. Luca ha detto: "Sono stanco". Il discorso indiretto, invece, elimina i due punti e le virgolette, oltre a richiedere dei cambiamenti. Subordinata. Nel discorso indiretto, la frase di partenza si trasforma in una frase subordinata. Se inizialmente troviamo una affermazione, nel discorso indiretto avremo una subordinata oggettiva, introdotta da che oppure da di. Se la frase di partenza è una domanda, il discorso indiretto la cambia in una subordinata interrogativa indiretta, introdotta da se. Marco dice che sei andata a trovarlo. Marco mi chiede se vai a trovarlo. Verbo. Se il verbo della frase principale è un presente o un futuro indicativo, fortunatamente non ci sono cambiamenti da effettuare. Sara afferma: Gianni è troppo pigro. Sara afferma che Gianni è troppo pigro. Se, al contrario, nella reggente troviamo un verbo al passato, dobbiamo cambiare il tempo verbale del discorso indiretto. Poiché questi cambiamenti sono molti e dipendono dalla natura della frase subordinata, oggettiva o interrogativa indiretta, per il momento mi limito a darvi degli esempi. Ha detto che aveva fame. Hanno chiesto se mi fossi trovata bene con loro. In un prossimo video vi spiegherò più in dettaglio tutti i cambiamenti verbali che dovrete considerare. Perciò attivate le notifiche e non perdetevi nessun aggiornamento. Non dimenticate di cambiare i pronomi personali, i possessivi, le forme verbali in base al punto di vista della situazione. Generalmente io, tu diventano di terza persona singolare. Noi, voi si trasformano in terza persona plurale. I genitori dissero ai figli: "Siamo orgogliosi di voi". I genitori dissero ai figli
che erano orgogliosi di loro. Dimostrativi: questo, questa, queste, questi diventano quello, quella, quelle, quelli. Dichiarai: questa torta è fenomenale. Dichiarai che quella torta era fenomenale. Espressioni temporali e di luogo. Il tempo della frase principale è al passato. Dovete trasformare avverbi ed espressioni di tempo e di luogo. Ecco alcuni tra i più utilizzati. Oggi, quel giorno. Domani, l'indomani, oppure il giorno dopo, il giorno successivo. Ieri, il giorno prima, il giorno precedente. Ora, allora, in quel momento. Poco fa, poco prima. Qui o qua, lì, là, in quel luogo. Quanto stanchi siete? Lo so, non è facile tenere a mente tutte queste informazioni. Ora tocca a voi. Scrivete nei commenti un solo esempio di discorso indiretto. Ragazzi, spero che questo video sia stato utile. Vi ricordo di attivare le notifiche per non perdervi l'approfondimento sui cambiamenti dei tempi verbali nel discorso indiretto. Adesso vi saluto e vi do appuntamento al prossimo video.